Chiudi gli occhi. Immagina il nulla assoluto. Nessuna luce, nessun suono, nessuno spazio, nessun tempo. E poi, 13,8 miliardi di anni fa, il nulla esplose. In una frazione di secondo, più piccola di un battito di ciglia, l'universo nacque. E con lui i primi atomi, i più semplici, i più puri, i più antichi. Questo è l'idrogeno. Un solo protone nel suo cuore, un solo elettrone che danza attorno a lui. Guardalo, questa nuvola azzurra che pulsa lentamente. Non è materia solida, è una nuvola di probabilità. L'elettrone non è in un punto preciso, è ovunque e da nessuna parte. Come un sogno che non riesce ad afferrare. 3 minuti dopo il Big Bang, l'universo era fatto al 75% di idrogeno. 3/4 di tutto ciò che esisteva era questo piccolo atomo, il pioniere, l'esploratore solitario, il padre di tutte le stelle. E accanto a lui, l'elio. 2 protoni, 2 elettroni, 2 gemelli che si abbracciano in una sfera perfetta. Guarda come il suo orbitale è più denso, più luminoso. L'elio è completo, soddisfatto, non cerca altri atomi. È il gas nobile per eccellenza, autosufficiente, sereno. Insieme, idrogeno ed elio erano tutto ciò che esisteva nell'universo primordiale. Per milioni di anni il cosmo fu solo questo. 2 elementi, 2 promesse, 2 semi di infinita complessità. Ma la gravità aveva altri piani. Lentamente, invisibilmente, l'idrogeno cominciò a collassare su se stesso. Nuvole immense di gas si contrassero. La pressione aumentò. La temperatura salì. E poi l'accensione. Le prime stelle, fornaci cosmiche grandi quanto milioni di terre. Dentro di loro, nel cuore incandescente, gli atomi di idrogeno si fondevano e in quel fuoco primordiale nacquero nuovi elementi. Il litio, 3 elettroni. Il primo figlio delle stelle, non più creato dal Big Bang, ma forgiato nel fuoco cosmico. Guarda il suo orbitale esterno, più grande, più tenue. Il terzo elettrone ha dovuto costruirsi una nuova casa, più lontana dal nucleo, come un figlio che lascia la casa dei genitori per esplorare il mondo. E poi, nel cuore delle stelle più massicce, accadde il miracolo. Il carbonio. Guarda i suoi lobi, quelle braccia verdi che si estendono nello spazio. Questi sono gli orbitali P, non più sfere, ma manubri, direzioni, possibilità. Il carbonio ha 4 braccia pronte ad abbracciare altri atomi. Può legarsi a se stesso in catene infinite, in anelli, in strutture impossibili. Senza carbonio, niente zuccheri, niente grassi, niente proteine, niente DNA, niente RNA, niente vita. Ogni singolo atomo di carbonio nel tuo corpo, ogni atomo nelle tue cellule, nei tuoi pensieri, nei tuoi ricordi, è stato creato nel cuore di una stella, miliardi di anni fa. L'azoto, nell'aria che respiri, nel 78% dell'atmosfera. I suoi orbitali verdi danzano, pronti a formare legami tripli, fortissimi. È lui che tiene insieme le proteine, che costruisce il tuo DNA, e l'ossigeno, l'elemento che ti tiene in vita, respiro dopo respiro. Guarda come i suoi lobi si allungano, affamati di elettroni. È lui che brucia il cibo nelle tue cellule, che ti dà energia. 2 atomi forgiati nelle stelle, espulsi nello spazio, vaganti per miliardi di anni, in attesa di diventare parte di te. Ma le stelle non sono eterne. Alcune muoiono dolcemente, altre esplodono, supernove, le esplosioni più violente dell'universo. In un solo secondo, una supernova rilascia più energia di quella che il Sole produrrà in tutta la sua vita. E in quei pochi, caotici, gloriosi secondi nascono gli elementi più pesanti, quelli che le stelle normali non possono creare. Il ferro. Guarda i suoi orbitali D, quelle forme arancioni a quadrifoglio. Il ferro è speciale.
è l'elemento che uccide le stelle. Quando il nucleo di una stella gigante comincia a produrre ferro, è la fine. Il ferro non rilascia energia quando si fonde, la assorbe. Il cuore della stella smette di bruciare, la gravità vince. Il nucleo collassa in un millisecondo e la stella esplode. Quel ferro arancione che vedi è nel tuo sangue. Adesso, mentre guardi questo video, ogni globulo rosso che trasporta ossigeno contiene ferro. Ferro nato dalla morte violenta di una stella gigante. Il rame, nei tuoi nervi, nei fili elettrici della tua casa, nato nello stesso cataclisma cosmico. Guarda i suoi orbitali di danzare, simili al ferro ma unici. Ma alcuni elementi sono così rari, così preziosi, che nemmeno le supernove bastano a crearli. L'oro. Così raro che gli umani hanno ucciso per lui, hanno conquistato imperi per lui, hanno attraversato oceani e distrutto civiltà per lui. Ma da dove viene? Come nasce? L'oro nasce solo nelle collisioni tra stelle di neutroni. Due cadaveri stellari, densi come montagne compresse in un cucchiaino, che spiraleggiano l'uno verso l'altro per milioni di anni. E poi, finalmente, si scontrano. Gli eventi più violenti dell'universo, dopo il Big Bang. Esplosioni che creano onde gravitazionali capaci di deformare lo spazio stesso. E in quel caos assoluto nasce l'oro. Guarda i suoi orbitali viola, così complessi, così rari. Ogni anello d'oro, ogni gioiello, ogni moneta è un frammento di quella violenza cosmica. E infine, l'uranio. 92 protoni, l'ultimo elemento naturale della tavola periodica. Guarda la sua complessità, i suoi orbitali F, 7 forme impossibili. L'uranio è instabile. I suoi protoni si respingono, vuole disintegrarsi e quando lo fa, rilascia un'energia immensa. Può illuminare città intere per generazioni o ridurle in cenere in un istante. Bellezza e terrore, creazione e distruzione. Il potere del Sole, racchiuso in questa danza quantistica viola. Fermati un momento, guarda le tue mani. L'idrogeno nel sudore delle tue palme viene dal Big Bang. Il carbonio nelle tue cellule, forgiato in una stella morta da miliardi di anni. L'ossigeno nei tuoi polmoni, espulso da una gigante rossa. Il ferro nel tuo sangue, nato dall'esplosione di una supernova. Il calcio nelle tue ossa, il fosforo nel tuo DNA, lo zinco nei tuoi enzimi. Tutti creati nelle stelle. 13,8 miliardi di anni. Centinaia di generazioni di stelle che sono nate, hanno vissuto e sono morte. Esplosioni cosmiche, collisioni impossibili, nuvole di gas che hanno vagato per eoni. Tutto questo per creare te. Non sei fatto di carne e ossa, sei fatto di stelle morte che hanno imparato a camminare, di supernove che hanno imparato a pensare, di Big Bang che ha imparato ad amare. Siamo tutti polvere di stelle e questa è la tavola periodica vivente.